San Nicolao San Rocco la croce la croce deve entrare tutta dentro San Rocco gira il cavallo San Nicolao gira entra dentro calma San Nicolao gira il cavallo San Rocco gira buon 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 San Nicolao gira buon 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 croce gira il cavallo San Rocco gira buon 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 San Rocco gira calma buon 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 cerco è buon buon min buon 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 Il pronostico ha rispettato i pareri del pronostico. Per un breve commento aspettiamo il replay della resia Salvatore Latu del Tosantino che rimane legato a buti da un grande passato.